no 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 non piangere il video il video ti sta confondendo no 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 sono tornata ma che vuoicare il tuo mondo? non, non... ... sono tornata sono tornata sono tornata ora la spil territorio e tu qui al giro guarda che vedo guarda che bello buonese è questo? non piangere, non piangerebbe un amico mio che ti guarda facciamelo vedere, facciamelo guarda il salvo cagliano qua, guarda che bello guarda, guarda, guarda grazie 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 amore usami il chianci il chianci il chianci il chianci Buongiorno!